È la storia di un grande amore. Quello che un giovane prova per la sua città mentre attraversa le sue strade in una mattina qualunque. E rimane incantato mentre passeggia lungo le sue vie, apprezzandone i cambiamenti degli ultimi anni. L'8-0, rotonda ovale di Via Po, il Teatro Romano, il Laboratorio per le Arti Contemporanee, il Sistema Museale, il Giardino dei Tigli, il Duomo, i parchi fluviali e le aree verdi, il Castello della Monica, la pista ciclopedonale. Proseguendo nel suo cammino, scopre scorci nuovi e suggestivi, merito della riqualificazione urbana ed ambientale che è stata avviata negli ultimi anni. Ma nonostante i numerosi cambiamenti, c'è ancora da fare. Quel giovane apprezza il posto in cui è nato e vissuto, ma non riesce a pensare al suo futuro lì, nella sua amata città, né adesso né per gli anni a venire. Ed è per questo che quel giovane un giorno chiude gli occhi ed esprime un desiderio. Un desiderio che profuma di passione e di idealismo. Un desiderio che profuma di speranza. D'un tratto si scopre a pensare parole come sviluppo e progresso. Ad una città nella quale è bello vivere. Una città competitiva. Una città fatta per i bambini, i giovani e gli anziani, per chi ci vive e ci lavora, per le imprese e i commercianti. Una città nuova e bella dove tutti sono invitati a dare il loro contributo. Tutti e insieme. Insieme per la competitività. Insieme per la qualità della vita. Insieme per dare forza alle idee. Questa è la storia di un grande amore. Ma se tu decidi di crederci, allora significa che vuoi offrire il tuo contributo per migliorare la vita di Teramo. Non scegliendo semplicemente un programma, bensì scegliendo un'idea di città, a cui serve il sostegno di tutti i teramani che vogliono prendere parte alla vita pubblica e alle decisioni, per continuare nella realizzazione di un grande progetto. Io con te. Questa è la storia di un grande amore per la propria città, ma anche quella di uno slogan che diventa un invito a lavorare tutti insieme per costruire una Teramo migliore. Quella di un giovane che ora sorride perché finalmente riesce ad immaginarne il futuro.